Ma io Dora, sono costituzionalmente allergico al matrimonio. Sono diventato quasi vecchio, sì, vecchio, maturo, appena appena maturo, senza sposarmi. E amo la mia libertà, amo le mie pigre abitudini, amo questo senso di riposante responsabilità che mi viene proprio dal fatto di essere scapolo. E poi quale sarebbe il mio contributo al nostro ménage, Dora? Zero, zero più zero. Io continuerei a dipendere in tutto e per tutto da voi, infatti la casa è vostra, i mobili sono vostri, le rendite. E io certo non accetterei mai che voi intestaste tutto a me. Se mai andato via da questa casa ieri mattina e se almeno avessi deciso di sposarvi allora. Pazienza. Certo non sarebbe accaduta questa incresciosa storia. O se fosse accaduta, io adesso sarei la vostra moglie affettuosa ed energica insieme. Avrei pagato gli avvocati più capaci, sarei venuta a trovarvi in prigione, vi avrei portato vivande, vesti comode, vi avrei sostenuto con il mio amore e con i miei mezzi. Ma ormai è troppo tardi. Ah, certo, ormai è troppo tardi, ormai sono diventato un criminale innocente, ma criminale. E voi a tutto pensate, fuorché a... Ah? Sì, voglio dire che se adesso io vi pregassi, che vi scongiurassi Di coraggio, dite. di sposarmi, Dora. Nella buona e nell'avversa fortuna. Vi dichiaro marito e moglie per tutta la vita. Mi scusi, eccellenza, ma come ha detto? Per tutta la vita.